tutti, io mi chiamo John. Mi state guardando? Sì? Ah, vedete, state guardando la mia maglietta, bella, vero? È la maglietta dell'associazione Un Sorriso in Più, di cui io faccio parte. Bene, io svolgo la mia attività presso Villa Puricelli a Bodio Lomnago. Ho detto svolgo, ma non è giusto. Io svolgevo, come tutti gli altri volontari, svolgevamo le nostre attività, perché, come ben sapete, noi non possiamo più entrare nelle strutture dopo che è arrivata questa maledetta coronavirus, e quindi noi non possiamo più venire a farvi compagnia, svolgere le nostre attività, fare quattro chiacchiere. Bene, per chi mi conosce sa che la mia attività all'interno della Villa Puricelli consisteva nel recitare, raccontare, ma soprattutto mettere in evidenza dei testi delle canzoni, che magari neanche mai ci pensa, perché è travolto magari dal ritmo del cantante bello o brutto che è, e non ha mai fatto caso alle parole. Bene, la mia attività è proprio quella di mettere in evidenza le parole, e poi naturalmente la canzone la canto senza accompagnamento, in modo tale che si recepiscano bene il significato delle parole. Però per questa volta qui ho dovuto, cioè così, facciamo un esperimento. Anziché, siccome mi hanno riferito che non potete, anche se vedete il mio video, non potete vederlo insieme, perché mi hanno riferito che non potete fare delle attività in comune o in gruppo. E allora abbiamo pensato, con gli animatori, di fare questo video, ma rivolto singolarmente. Cosa vuol dire? Che non è rivolto a tutto il gruppo, è rivolto personalmente. Per esempio è rivolto a te Giuseppe, a te Rita, a te Graziella, a te non mi ricordo più tutti i vostri nomi. E voi mi direte: ma com'è possibile? Ma sì, è possibile, sì, perché vi sarà dato un telefono, uno smartphone, un tablet, non so ancora quale mezzo, e io canterò una canzone e voi canterete con me, ma non voi, tu Rita canti con me, tu Salvatore canti con me, tu Giuseppe canti con me, tu Graziella canti con me. Capito come funziona? Bene. Quindi è molto semplice, e poi sceglierò delle canzoni molto semplici che abbiamo cantato tante volte e che non hanno neanche bisogno di tante spiegazioni, in modo che non diventi una cosa pesante. Bene, detto questo, ecco una particolarità di questo video che sto girando. La particolarità è che lo sto girando in un castello, pensate. In un castello a Cassano Magnago. C'è un castello che in pochi conoscono. Io sono uno dei fortunati che ha libero accesso a questo castello. Si chiama Castello Centotetti, poi vi accorgerete girando poi che si chiama così perché ha tantissimi tetti. Niente, allora non mi resta che augurarvi un buon ascolto, una buona permanenza in villa, nella vostra struttura, e vi faccio anche un altro augurio. L'augurio è un augurio grande che ci facciamo un po' tutti, che questa pandemia finisca in fretta, in modo che noi possiamo ancora venirvi a trovare, chiacchierare un pochino, fare le nostre attività, perché è un arricchimento per noi e per voi. Allora, adesso facciamo una cosa: canteremo questa canzone. Questa canzone è una piccola presentazione, poca, il minimo indispensabile. Siamo nel mese di maggio, un mese bellissimo, fiori, verde, fiori dappertutto, rose. Rosa è quasi sinonimo di mamma, perché il mese di maggio c'è la festa della mamma, e quindi dedichiamo la canzone Mamma a tutte le mamme, perché tutti quanti abbiamo una mamma, e la dedichiamo anche a una mamma particolare, alla Madonna, perché anche lei è mamma. Quindi io vi saluto, e un arrivederci a presto da John.
ora andiamo a visitare il castello e cantiamo insieme Mamma. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che è il più bel sogno per me. Mamma, son tanto felice viver lontano perché mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più, mamma, ma la canzone mia più bella sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Sento la mano già stanca, cerca i miei riccioli d'or. Sento la voce ti manca, la nina nanna d'allor. Oggi la testa tua bianca io voglio stringere al cuor, mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, tu non sarai con me, non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che mi sussurrano il cuore, forse non s'usano più, mamma, ma la canzone mia più bella sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Mamma, mai più.